8.000 di arte, arte! Uuuh! Oh mio Dio! Sento il rumore di... Eccolo qua. E invece di mobilizzarti ti meno! Ha ha! Yuhuu! Oh si, ma voglio proprio di menarti! Oh si baby! Yes! Avevo proprio voglia di mennare qualcuno! Ok! Perfetto! Yes! Tutti voi vi immobilizzo! Che non c'ho voglia! Aha! Li avete visto? Li avete visto? No! No! Bravi ragazzi! Yes! Oh yes! Motherfucker! No! Aspettano vado la! Yes! Uhuh! Yes! Bellissimo raga! Non si accorgono di nulla gli stranci! Dove sono? Uno è la? Yes! Oh! Ahaha! Mamma mia raga è fantastico! Oh! Stai zitto baby! Oh oh! Yes! C'è qualcuno? C'è qualcuno? No che non c'è nessuno! Stai tranquillo! Stai tranquillo! Oh! Scusa! Scusa! Non malevo! Non malevo! Giuro! Giuro! No sei inocente! Innocente! Non malevo! Così! Scusi! Signorino! E levati dalle palle! Oh! Senti però eh! Schiva! Oh! Stavolta t'ho schivato! Stavolta t'ho schivato! Stavolta t'ho schivato eh! Oh baby! Ma di che cazzo era l'onda energetica? Giuro! L'onda energetica! Ah ah! Ma che cazzo è? Wow! Raga! Ok! Tu diciamo sei messo abbastanza comodo suppongo eh! Vediamo quanti cazzo i topi ci sono! No! Fantastico! Raga! Fantastico! Mamma mia! Adoro questo gioco sempre di più! Adoro questo gioco sempre di più! Mamma mia! E sono concentratissimo! Sono concentratissimo! Questo gioco ti porta... Che ci fa qui un logo Oscorp? Meglio informare Miss Chang! Miss Chang! C'è un logo Oscorp! Ho trovato uno dei loghi Oscorp di cui mi parlavi! Ti interessa o sbaglio? Si! Si può contare su di te! Tieni gli occhi aperti! Da qui non si vede bene! Farà l'ultima foto questa! Ricevuto! Fatto! Passa e chiudo! Aspetta! Non ho capito! Contenere le fogne... Provo le robe... Spessendo le fogne... Né troppo vicino... Né lontano... Una via di mezzo! Lo sto capendo! Cazzo devo fare? Devo inquadrare meglio! Ma come?! Ah! Bene! Contenere gli archivioli delle fogne... Ok! Poi... Prova che robot e la Oscorp hanno ispezionato le fogne... Prova dell'esistenza dei precedenti abitanti nelle fogne! Oh! Ci sono pure le sub queste con la macchina fotografica! Io a questo punto faccio la foto a tutto! Perfetto! Guardate che bella! Ok! Perfetto! Allora giriamo qua! Ok! Mi è brutta la voce! Signorina! Che devo fare? No dai! Non ci credo! Spider-Man che non passa di qua? Ma non può essere! Ma non può essere! Ma va! Come Spider-Man che non passa? Signorina! Oh! Signorina! Signorina! Vorrei capire! Vorrei capire! Vorrei capire! Vorrei capire! Ah! Ok! Ho capito! Ho capito! Ho capito! Ho capito! Allora! No! Aspetti! Signorina! Con calma! Con calma! Senza fretta! Signorina! Con calma! Senza fretta! Allora! Sei proprio deficiente! Salta! Eh dai! Cazzarola! Non lo vedi qua che... Troppo lento! Eh non è che è troppo lento! Un attimo eh! Ok! Yes! Ce l'ho fatta! Haha! Sono troppo bravo! Ok! Dopo due ore! Cioè! Seriamente! Dopo due ore! Allora! Devo provare! Oh! Ok! Perfetto! No! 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 Senti! Senti! Non scutare eh! Guarda che bastardo c'è! Ok! Ci penso io! Infetti gravi! E che cazzo è? Che cazzo è? Provo che robot tra la Oscorp! Che cazzo? Biopersonaggio disponibile! Vabbè! Comunque! Ti spacco la faccia! Eh! Oh! Senti calmino eh! Che è sta roba! Bella sta mossa! Mi piace sta mossa! Oh! Oh! Che mi piace! Oh! Perfetto! Sei diventato una specie di sacco a pelo! Fantastico! Lo semplicemente scatarrano! Cioè! Non è che è questione di avere influenza! Che cazzo ho trovato? Un giornale? Io trovo i giornali così random! Va bene così! Ma a me va bene così eh! Io mi... Io mammuccio un attimo! Mi sa che non sono nascosto! Ah! Sono nascosto! Oh oh! Oh si baby! Oh si che ero nascosto! Yes! Ciao quello! Allora poi dovete andare! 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 Ok! Voi due vi ho immobilizzato! Presuppongo che io debba andare in quel tubo rosso! Oh si! Oh si! Ti passassi in script! Oh yes! Devono scondermi nel buio! Dove? Oh lì! Ho fatto... Signorina ho fatto una cazzata! Signorina ho sbagliato! Ho sbagliato! Signorina ho sbagliato! Ok! Ok! Ritorniamolo nel tubo! Quante persone che ci sono però eh! Sì vabbè! Sì vabbè! Ce la farò signorina eh! Giuro eh! Giuro eh! Giuro! Non sono così deficiente eh! Dai zitto! Mario che casino che fai di signorina! Oh shhh! Fai silenzio! Fai silenzio! Fai silenzio! Dai zitto! Shhh! Diretto! Shhh! Fai silenzio! Shhh! E voi non avete sentito nulla! Yes! Mother fucker bici! Ho ho ho! Oh yes preso Mamma mia Mamma mia Grandissimo Allora intanto attenti mobilizzo seduta stante E vado via Yes Devo un attimo prenderci familiarità coi tasti Perché è un po' un casino Ok allora fatto Oh yes mother fucker A partiti spacco la faccia così naturalmente Aspetta Oh yes mother fucker Si va bene Oh oh Eh cazzo aspetta un attimo E' stati buono Boom Qua ti prendo pugno nella faccia Che cazzo è l'onda energetica di ragnatele E' proprio così che si vince Cioè è bellissimo Cioè io faccio l'onda energetica di ragnatele Va bene Ma perché mi serve proprio il DNA di ratto Non lo so Entro in modalità ninja Oh si modalità ninja Oh si fa un culo tutto Yes Ok ti spacco tutto Poi Vabbè va bene Che scendi giù Ok No no Scherzavo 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 Dovevo fotografare questa roba No non mi dice nulla No ho sbagliato Ok secondo me c'è un modo per ingrandire tipo la Yes Oh senti eh Qua Oh Scherzavo Scherzavo Non mi fare arrabbiare che qua Ti faccio male Guardi Ti prendo la cazzotta in faccia Vuol dire ti devo andare a fare l'andare al dentista Che nel dentista gli devi dire Mi brucia la mandibola Io sente puzza Tu non ho lavato piedi Oh scusami I so sorry Eccomi qua Tanti auguri Oh Non mi è piaciuto questo Questo regalo non mi è piaciuto per niente No no Non mi è piaciuto per niente Non mi è piaciuto No no Hai fatto il cattivo E non si fa E non si fa E non si fa E non si fa E mi tocca E mi tocca prenderti a calci Nelle schiena Qua E E Perché guarda Ti faccio un'onda energetica Di ragnatela Ammetto che questo Faceva abbastanza male Io mi compro il potenzialmente Cazzo è sta cosa Foto Una su tre Prova audio Ok Qui vabbè Tutte cose Leggeremo poi Che ora non c'ho voglia Potenzia Attacchi a sorpresa Sì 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 Potenziamo gli attacchi a sorpresa Che Spacchiamo del brutto Ok Andiamo avanti Oh ciao scipazzè No Non voglio giocare Attira l'immondizia Non voglio giocare Attira l'immondizia Non voglio giocare Ah porca sozza Allora Dove sei andato Dove sei andato Non voglio giocare a nascondino Non voglio giocare Ma devo Devo trovare pure le cose Della Oscorp Fai un c'ho voglia Fai le Oscorp Ma che devo Che devo trovare Ciorina Sì pure il top Pure i surci I surci Eccoti qua Scusa se ti disturbo Sono il tuo nuovo vicino Volevo chiederti Se mi puoi prestare Un campione del tuo sangue Sì Eh proprio Guarda Te lo vuole dare Guardalo Oddio che schifo Noo Schifo Questo non è il benvenuto Che mi aspettavo Ok Guarda qua Ci sono delle volte In cui mi stupisco da solo Vermin Che non so che cazzo sia Ma va bene Ok Oh scusa Vermin A posto Allora Allora Senti Allora Io ti prendo Ti prendo a cacciotti Soltanto perché mi stai sul culo Eh Allora Dai Allora Peppino Oh ciao bello Ma a posto Che mi racconti Cora con la famiglia Ti prendo a calci nelle gengive Ti prendo Ciao culo A posto Oh Allora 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 Chi è Oh Sì Ciao Aspetta un attimo Mi devo fare la foto Mi devo fare la foto È fuori fuoco È fuori Sì Ma io muoio Ci vedo Va bene così Perfetto Bellissimo Fantastico Fare le foto Cosa è disabilita Campo di forza No Aspetta Ok Sparate pure Oh Ah Succa No Ah Muoio Muoio Orto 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 brutalmente Mi hanno fatto il tappo di culo Ti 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 Che diciamo che non è come me la Bastavo Sì va bene vai Ti hai preso per saltare Già visto Già visto Ah vedo il campo di forza No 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 Allora senti Mi devi fare una cortesia Eh Non mi devi rompere il cazzo Ok Ok Hai già vinto una volta Ti passa e ti avanza Stronzo Magari mi rilà Leva Le palle I resti che rimangono Yes Ok mi sa che la foto la dovevo rifare Vero E non lo so adesso Dove andare La penso di là Che cazzo è successo La foto la dovevo rifare Ah no Non lo so E' un problemino questo Signorina Regola Alla ricerca Amorso When Mai piacevole Interrom Mai riusci a cantare il topo Prima di essere folgorato Ok Perfetto Va bene Mentre cosa hanno scritto A quale persone Dove viene A bordo Questo solo è lo schifo No non ho scritto ancora niente Cioè non sto capendo Non sto capendo Cioè tra fumetti che volano Tra io che vedo la gente Non morta Vedo la gente Trasformata Poi devo Devo fare pure il fotografo Eh Ma quanti ratti Perché con tutti sti topi Oh Buono Buono Ma tutti sti topi Nuovo obiettivo Seguirà Ok Ok Andate dritto Va bene Ma stanno andando tutti dritto Ok Va bene Andiamo Andiamo Ho ho Dove vanno Dai zitta Non puoi andare avanti Torni indietro Cazzo vuoi da me Non lo vedi che sto inseguendo i topi Sto inseguendo i surci Perché sto inseguendo i surci Eh mamma mia Ma sono di Vabbè ho capito Raga Vado così Dai Vado così Dai Topi Oh sono arrivato Topi Topi everywhere Oh si Ti chiamerò Topi NATO L'uomo che gestiva i ratti Non capisco C'è uscito da un buco di fogna Per entrare nell'altro buco di fogna Vabbè noto che è una cosa Fantastica Oddio guarda quanti topi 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 infiniti Topi everywhere Yuppie Quindi Nel prossimo episodio Andremo a infognarci Nel buco di fogna A cercare qua I topi Cioè perché da quanto ho capito C'è bisogno di andare là Quindi Se il video vi è piaciuto Come se mi è lasciato Un pollicione in su Qui sotto al video Noi ci vedremo ad un prossimo video E nulla ragazzi Vi voglio bene E ciao ciao Ma là che vola Ma ci sono robe che volano Qualcuno mi spieghi Per favore Non capisco Ci sono i fumetti impazziti Ok ci siamo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.